Buongiorno a tutti, il racconto dei quartieri prosegue con la frazione di Verona dell'ottava circoscrizione che si trova in Valpantena, cioè parliamo di Poiano, che è stata annessa al comune di Verona nel 1927. Il nome di Poiano deriverebbe, secondo la fonte del Maffei, da gens Pollia, oppure, secondo altre interpretazioni, da Poggio di Giano, che è quella più popolare che indicherebbe l'ingresso alla vallata, cioè alla Valpantena. La prima attestazione del nome di Poiano ce l'abbiamo nell'861 come Pulliano, mentre un'altra nel 1184 come Pollano. Sotto la chiesa di Poiano e vicino alla vecchia chiesa troviamo questa fonte d'acqua che è attestata già dal 1300, dove si dava la possibilità agli abitanti di Poiano di prelevare un secchio d'acqua al giorno. A fianco alla fonte furono posizionati lavatoi, sostituiti negli anni 50 del secolo scorso da delle vasche di cemento e attualmente non ci sono più. Ci troviamo in contrada Clocego dove possiamo imbatterci nella chiesetta dell'Alta Hall. La chiesa originale è attestata già dagli anni 40 del 400 e dal 1589 assume il toponimo di Alta Hall. Con il rifacimento della nuova chiesa, negli anni 80 dell'Ottocento, la vecchia immagine devozionale della Madonna dell'Alta Hall venne in quell'occasione spostata dalla vecchia chiesa alla sede attuale, che oggi è anche conosciuta come la chiesa patrona dei ciclisti o dei viandanti.